A chi sporca l'intraccio, io gli darò un calcio, la carta non si butta, la si usa e la si sprutta, se sporchi non sei bello, se sporchi non sei figo, il nostro mondo è quello a sapere che tu sei il primo. Abbiamo un solo mondo e non ne abbiamo altri, i frutti li riusciamo, dobbiamo riciclarli, la carta non si spreca, non è spazzatura, la carta ci aiuta, protegge la natura. Le strade sporche sono brutte, sono sporche quasi tutte, ma chi sporca non ci pensa che è meglio stare senza, i rifiuti che sono troppi e che creano solo intoppi, bravo è chi differenzia, ma non lo è chi se ne frega. La carta che buttiamo noi la ricicliamo e se la ricicliamo la riutilizziamo, a noi piace la nostra terra, ricicla, non rovinarla, la differenziata noi la rispettiamo, se tu non la rispetti noi ti distruggiamo. Quando siamo arrivati su questa terra, oh che bella, oh che bella, dopo qualche anno troppi rifiuti a terra, troppi rifiuti a terra, troppi rifiuti a terra, che schifo di qua, che schifo di là, troppo sporco in questa città, che schifo di qua, che schifo di là, chi sabrà poco che schifo sarà.